Parete Parete giorno giorno foglia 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 giro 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 scorso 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 soffitto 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 stella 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 finestra blu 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 Le той blu il giro scorso scorso soffitto stella finestra blu blu punto tempo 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 dritto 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 acqua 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 luminosa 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 ieri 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 modo ieri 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 pomeriggio pomeriggio arcobaleno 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 eccellente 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 Tempo Dritto Dritto Banana Banana Acqua Acqua Luminosa Luminosa Ieri Ieri Modo Modo Pomeriggio Arcobaleno Arcobaleno Eccellente Eccellente Dente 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 Venire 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 Età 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 Ogni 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 Volere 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 Pied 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 Fa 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 Capelli capelli formaggio odore dente venire età ogni ogni volere piede piede fa capelli capelli formaggio formaggio odore odore largo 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 volare volare vendere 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 Grazie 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 Ciotola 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 Maniglia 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 Paio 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 Sciopero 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 Sopra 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 Pulito Pulito Largo Largo Volare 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 Vendere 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 Ciotola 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 Sopra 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 Pulito Pulito Lettera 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 Modello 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 Ponte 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 Coltello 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 Chiuso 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 Amico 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere taxi fuoco fuoco pronto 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 lettera modello modello ponte ponte coltello coltello chiuso chiuso amico amico sorriso sorridere sorriso sorridere taxi taxi fuoco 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 pronto pronto telecamera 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 FAMOSO TELEVISIONE TELEVISIONE BACCHETTE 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 ARRABBIATO SPECCHIO SPECCHIO SO SO RIEMPIRE RIEMPIRE NUMERO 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 TELECAMERA TELECAMERA FAMOSO FAMOSO TELEVISIONE TELEVISIONE BACCHETTE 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 SPECCHETTE BACCHETTE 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 Calcio Genitore Genitore Crescere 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 Tutti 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 Storia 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 Cucchiaio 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 Sentire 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 Portare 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 Difficile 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 Aereo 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 Calcio Calcio Genitore Genitore Crescere Crescere Tutti Tutti Storia Storia Cucchiaio Cucchiaio Sentire Sentire Portare Portare Difficile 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 Aereo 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 Prendere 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 Carta geografica. Viaggio. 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 Fissare. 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 Provare. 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 Opportunità. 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 Vedere. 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 Grasso. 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 Presto. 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 Velocità. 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 Prendere. Prendere. Carta geografica. Carta geografica. Viaggio. Viaggio. Fissare Fissare Provare Provare Opportunità Opportunità Vedere Vedere Grasso Grasso Presto Presto Velocità Velocità Sole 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 Rocce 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 Rumore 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 Orologio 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 Chiedere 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 Palla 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 Servizio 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 Malato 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 Uovo Uovo Gamba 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 Sole Sole Roccia Roccia Rumore Rumore Orologio Orologio Chiedere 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 Palla Palla Servizio Servizio Malato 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 Uovo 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 Gamba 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 Cantare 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 Divertimento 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 R R R R R R Uva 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 Vero Vero Chiamata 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 Condurre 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 Squadra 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 Sotto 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 Introdurre Introdurre Cantare Cantare Divertimento Divertimento Re Re Uva Uva Vero? Chiamata Chiamata Condurre Condurre Squadra Squadra Sotto Sotto Rotolo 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 Stupido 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 Fiume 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 Gomma per Kancellare Gomma per Kancellare Gomma per Kancellare VECCHIO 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 DIETRO A DIETRO A DIETRO A DIETRO A CAPITANO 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 RAZZO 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 APPARTAMENTO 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 gusto rotolo rotolo stupido stupido fiume gomma per cancellare vecchio vecchio dietro a dietro a capitano capitano razzo razzo appartamento appartamento gusto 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 cerchio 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 oggi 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 triste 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 veloce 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 ridere ridere fermare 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 zio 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 giocare giocare guanto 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 mac cerchio po og cuore fermare Kum Triste. Veloce. Veloce. Ridere. Ridere. Fermare. Fermare. Francobollo. Francobollo. Zio. Zio. Giocare. Giocare. Guanto. Guanto. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. due volte ginocchio ginocchio taglio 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 giungla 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 pioggia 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 verdura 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 si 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 conoscere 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 due volte due volte ginocchio ginocchio bit tagli taglio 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 Verdura. Si. Si. Conoscere. Conoscere. Fatto. Fatto. Nome. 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 Scrivi. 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 Verde. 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 Uso. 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 Bere. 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 Centro. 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 minuto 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 piano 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 panchina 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 dipingere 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 nome nome scrivi scrivi verde verde uso uso bere bere centro centro minuto minuto piano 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 panchina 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 dipingere dipingere mucca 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 cena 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 bigliet biglietto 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 cappotto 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 figlio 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 bagno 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 Succo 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Giocattolo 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 Zia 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 Mucca Mucca Cena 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 Biglietto Biglietto Cappotto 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 Figlio Figlio Bagno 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 Succo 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 Giocattolo Giocattolo Sia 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 Delfino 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 cavallo noi noi finire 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 ripetere ripetere tazza tazza giallo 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 battere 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 incontrare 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 Delfino Delfino Lungo Lungo Cavallo Cavallo Noi Noi Finire Finire Ripetere Tazza Tazza Giallo Giallo Battere Battere Incontrare Incontrare Legna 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 Torni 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 Turno Torni Ragazzo ragazzo male caffè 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 tè dizionario pianta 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 biblioteca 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 gatto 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 legna legna turno turno ragazzo ragazzo male male caffè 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 tè tè Dizionario Dizionario Pianta Pianta Biblioteca Biblioteca Gatto Camicia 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 Caramella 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 Ovest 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 Amore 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 Dimenticare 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 Morire Morire. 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 Vivere. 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 Inizio. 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 Zucchero. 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 Disco. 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 Camicia. Camicia. Caramella. Caramella. Ovest. Ovest. Amore. Amore. Dimenticare. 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 Morire. Morire. Vivere. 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 Inizio. Inizio. Zucchero. Zucchero. disco pulsante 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato dormire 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 cane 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 odiare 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 pastello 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 ospedale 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 pace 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 pazzo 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 cane cane odiare odiare pastello pastello ospedale pace pace basso basso mondo mondo su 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 come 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 posta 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 giovane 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 guidare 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 grigio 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 presente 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 alto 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 tubo tubo flessibile tubo flessibile tubo tubo flessibile Dove? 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 Su Su Come Come Posta Posta Giovane Giovane Guidare Guidare Grigio Grigio Presente Presente Alto Alto Tubo Flessibile Tubo Flessibile Dove? Dove? Cura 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 Uccidere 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 Tavolo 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 via via sillabare sillabare a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal spazio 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 contento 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 metà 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 cura cura uccidere uccidere tavolo tavolo tirare tirare via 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 sillabare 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 a partire dal dal a partire dal spazio spazio contento contento metà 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 aderire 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 linea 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 carne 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 atto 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 Lui. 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 Quello. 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 Figlie. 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 Estate. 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 Camera. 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 Correre. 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 Aderire. Aderire. Linea. Linea. Carne. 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 Atto. Atto. Lui. Lui. Quello. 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 camera correre lei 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 padre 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 o rompere o rompere o rompere o rompere esempio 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 ancora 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 modificare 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 lontano il prossimo musica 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 lavoro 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 lei lei padre padre rompere rompere esempio esempio ancora modificare modificare lontano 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 il prossimo il prossimo lontano musica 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 lontano lavoro lavoro pieno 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 si sì pesante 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 scuola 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 attraverso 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 candela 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 pecora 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 luce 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 tubo famiglia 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 piano pieno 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 sì sì pesante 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 male luce scuola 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 attraverso attraverso, candela, candela, pecora, pecora, luce, luce, tubo, famiglia, albero, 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 albero. Vacanza. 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 Casita. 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 Aria. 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 Mostrare. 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 Seguire. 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 Mare. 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 catturare albero albero vacanza cassetta aria mostrare mostrare seguire seguire mare si si morto catturare catturare passaggio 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 scalata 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 marrone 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 foglio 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 do foglio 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Cielo. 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 Forma. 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 Copertina. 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 Gioco. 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 Passaggio. Passaggio. Scalata. Scalata. Marrone. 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 Foglio. Foglio. Sognare. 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 Una volta. Una volta. Cielo. Or stroira. Cielo. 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 Sbagliato Arrivo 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 L'agro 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 Casa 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 Strada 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 Patinare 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 Facile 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 Vento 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 Hanno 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 Mercato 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 Sbagliato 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 Arrivo Arrivo Lago Lago apparatus Sbagliato Deportamento Sbagliato Verte Use M거 facile vento anno mercato fragola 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 tanto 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 campana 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 mossa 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 pusto sedere pusto sedere pusto sedere signore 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 volontà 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 con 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 spessore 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 inverno fragola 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 mossa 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 pusto sedere pusto sedere signore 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 spessore dispessore inverno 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 scrivonia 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 fresco debole debole sicuro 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 vuoto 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 bambola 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 forchetta forchetta libro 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 studia studia scrivania scrivania doccia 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 fresco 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 debole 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 sicuro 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 forchetta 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 arrendere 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 pericoloso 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 chanadra hanadra hanadra Ricorda. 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 Cancello. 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 Copia. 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 O. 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 Dolce. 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 Arrendere. Arrendere. Auto. Auto. Pericoloso. Pericoloso. Torta. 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 Hanedra. Hanedra. Ricorda. Ricorda. Cancello. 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 Copia. Copia. O. O. Dolce. Dolce. Nuovo. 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 adesso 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 bicicletta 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 raccogliere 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 città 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 poi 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 città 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 donna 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 fumo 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 quando fumo Poi, nota, nota, cugino, cugino, donna, donna. Fumo, fumo, imparare, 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 solo, solo. Solo, solo, buio, buio, buio. Questo? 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 Dire. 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 Altro. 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 Cibo. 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 Mimo. Sud. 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 piacere ufficio imparare solo buio questo dire dire altro altro cibo cibo sud sud piacere piacere ufficio tempesta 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 riposo riposo pochi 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 assetato hotel hotel pochi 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 la minestra posto posto erba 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 tempesta tempesta riposo riposo pochi pochi assetato assetato hotel hotel fra fra fino a fino a la minestra la minestra posto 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 erba erba sale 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 toccare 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 genere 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 conservare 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 forte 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 abiti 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 Fiore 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 Piscina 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 Infermiera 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 Cucina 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 Toccare Genere Genere Conservare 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 Forte Forte Abiti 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 Fiore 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 Piscina Piscina Infermere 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 Infermiera Infermiera Cucina Cucina Polizia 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 Stagione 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 Nascondere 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 Collina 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 Chi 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 Giù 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 Pollo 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 Crema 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 Ritorno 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 Polizia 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 Stagione Stagione Nascondere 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 Collina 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 Chi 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 Giù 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 pollo pollo crema crema ritorno ritorno in piccolo vincere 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 sabbia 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 berretto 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 port cartello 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 aspettare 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 nonne nonne rifiuto rifiuto piccolo vincere vincere sabbia sabbia berretto porta porta cartello cartello aspettare aspettare scemo scemo nonne nonne rifiuto rifiuto raccontare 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 Compagna di classe. Quale? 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 Burro. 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 Presto. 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 Radio. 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 Io. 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 Gratuito. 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 Insieme. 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 Luna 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 Raccontare Raccontare Compagna di classe Compagna di classe Quale Quale Burro Burro Presto Presto Radio Radio Io Io Gratuito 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 Insieme Insieme Luna Luna Marzo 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 Acquistare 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 Parlare Parare Parlare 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 Ascolta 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 Tra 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 Bruciare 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 Dare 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 Autobus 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 Impourito Moneta Moneta Marzo Marzo Acquistare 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 Parlare Parlare Ascolta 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 Tra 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 Bruciare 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 Dare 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 Autobus Autobus Impourito Impourito Scatola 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 Sedersi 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 Stem Stempare Stampare Stempare Latte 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 Guarda. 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 Calendario. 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 Bottiglia. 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 Perdono. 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 Trascorrere. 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 Scatola Scatola Sedersi Sedersi Qui Qui Stampare Stampare Latte Latte Guarda Guarda Calendario Calendario Bottiglia Bottiglia Perdono Perdono Trascorrere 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 Suono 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 Milione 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 Tasca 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 Animale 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 Nero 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 Settimana Bandiera Bandiera Aperto Aperto Visita Visita Mai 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 Suono Suono Milione Milione Tasca Tasca Animale Animale Nero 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 Settimana Settimana Bandiera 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 Aperto Aperto Visita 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 Mai Mai Importa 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 Molto. Uomo. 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 Telefono. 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 Problema. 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 Parola. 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 Pantaloni. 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 Cervo. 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 Olio. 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 Orso. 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 Importa. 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 Molto. Molto. Uomo. Uomo. Telefono. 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 Problema. Problema. Parola. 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 pantaloni cervo cervo olio olio orso mucca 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 negozio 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 righello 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 matita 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 piazza matita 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 I soldi Spiacente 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 Avere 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 Qualunque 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 Mucca Negozio Negozio Righello Righello Matita Matita Piazza Piazza Ma Ma I soldi I soldi Spiacente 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 gruppo musicale hamburger hamburger poco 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 appena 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 stretto stretto disegnare fare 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 nonna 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 barca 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 cappello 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 gruppo gruppo musicale gruppo musicale hamburger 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 poco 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 appena anche appena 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 breve itting Stretto Disegnare Disegnare Fare Fare Nonna Nonna Barca Barca Cappello Cappello Inviare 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 Molti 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 Tamburo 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 Oro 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 Soffio Centinaio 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 Uccello Uccello Pensare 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 Angolo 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 Inviare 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 Cappello Oro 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 Soffio Soffio Centinaio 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 Uccello Uccello Pensare Pensare Angolo Angolo Affamato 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 Freddo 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 Bracco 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 Al di sopra di Est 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 Lieto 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 Perdere Perdere Pratica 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 Tempio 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 Trasportare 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 braccio al di sopra di est lieto perdere perdere pratica pratica tempio tempio trasportare nave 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 restare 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 naso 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 cravatta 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 perchè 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 spiaggia pesce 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 us pesce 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 c pesce la neve notte notte nave restare naso cravatta cravatta perchè spiagge pesce pesce sempre sempre la neve la neve notte notte labbro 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 raso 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 Spalla. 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 Indossare. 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 Fretta. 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 Stanco. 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 Ghiaccio. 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 Treno. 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 Pilota. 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 Capire. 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 Labbro Labbro Riso Riso Spalla Spalla Indossare Indossare Fretta Fretta Stanco Stanco Ghiaccio Ghiaccio Treno Treno Pilota Pilota Capire Capire Perdere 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 Per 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 Camminare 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 diventare nord nord nel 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 maiale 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 cuore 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 risposta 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 primavera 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 perdere perdere per camminare diventare nord nel nel maiale maiale cuore cuore risposta risposta primavera primavera destra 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 palloncino palloncino meravigliarsi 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 davanti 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 bicchiere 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 persone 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 come ricco ricco ricca ricco e ricco Collo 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 Festa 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 Destra Destra Palloncino Palloncino Meravigliarsi Meravigliarsi Davanti Davanti Bicchiere Bicchiere Piace Piace Persone Persone Ricco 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 Collo Collo Palloncino PASTO LEGGERE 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 SINISTRA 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 ASCIUTTO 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 MANGIARE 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 TAVOLA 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 INSALATA INSALATA TAVOLA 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 PASTO Mangiare Tavola Tavola Fino Fino Insalata Insalata Rosso Rosso Isola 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 Giusto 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 Costruire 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 Spesso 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 Mezzo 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 Combattimento Diapositiva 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 Viso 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 Corpo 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 Cittadina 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 Isola Isola Giusto Giusto Costruire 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 Spesso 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 Mezzo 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 Combattimento Combattimento Diapositiva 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 cittadina aiuto accadere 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 cucinare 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 piatto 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 chitarra morbido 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 motore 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 chiesa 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 arancia arancia potrebbe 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 aiuto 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 accadere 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 di chiesa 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 Arancia Arancia Potrebbe Potrebbe Stazione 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 Essere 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 Patata Potata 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 Villaggio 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 Pane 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 Piangere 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 Compleanno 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 prima lato trova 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 stazione essere essere patata patata villaggio villaggio pane pane piangere piangere compleanno compleanno prima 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 lato lato trova trova capitale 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 colpire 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 mattina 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 spingere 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 classe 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 frutta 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 supermercato supermercato e e e e e tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico colpire mattina mattina spingere spingere classe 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 frutta frutta passo passo supermercato supermercato e e tempo meteorologico tempo meteorologico notizia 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 leone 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 scimmia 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 penna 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 regina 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 penna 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 Nube Letto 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 Comporre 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 Notizia Notizia Leone Leone Scimmia Scimmia Fine Fine Penna Penna Regina Regina Inchiostro Inchiostro Nube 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 Letto Letto Comporre Comporre Può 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 Dito Dito Attraversare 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 Ora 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 Sera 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 Pagina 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 Stasera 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 Bagnato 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 Può Può Dito Dito Attraversare Attraversare Ora Ora Sera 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 Aeroporto Aeroporto Pagina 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 Terra Terra Stasera stasera bagnato sposare sposare esercizio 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 svegliare pagare data data menzogna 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 sorella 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 le scale le scale le scale memorizzare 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 sposare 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 esercizio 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 svegliare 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 pagare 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 data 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 metro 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 e e e e e e lento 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 notare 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 gruppo godere in profondità in profondità in profondità punto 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 lotto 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 tenere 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 squillare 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 gesso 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 lento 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 notare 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 gruppo gruppo godere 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 in profondità in profondità punto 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 l'otto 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 tenere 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 squillare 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 gesso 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 lavaggio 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 contare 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 in giro in giro in giro in giro stesso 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 povero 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 vapore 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 vestito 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 tetto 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 immagine manifesto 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 lavaggio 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 contare contare in giro in giro in giro in giro stesso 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 povero povero vapore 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 vestito vestito tetto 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 occhio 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 taret insegnare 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 Taglia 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 Violino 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 tiro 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 film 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 bisogno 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 rosa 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 nastro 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 lτι taglio il lo il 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 tiro film film bisogno bisogno rosa chiave chiave nastro il giro il giro il giro il giro speranza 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 a a a a a caldo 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 madre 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 giardino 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 melone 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 bastone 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 bene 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 im uno tre il il giro Speranza Speranza A A Caldo Caldo Madre Giardino Giardino Melone Accanto Accanto Bastone Bastone Bene Bene Se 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 Dovere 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 Ristorante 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 La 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 Scarba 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 Interruttore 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 abbastanza pomodoro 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 se se dovere dovere ristorante ristorante la scarpa scarpa dollaro dollaro interruttore interruttore vicino vicino abbastanza abbastanza pomodoro pomodoro domani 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 gallina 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 buco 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 il pezzo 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 partire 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 calzino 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 medico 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 ages puntano montan montana matana montana Quando? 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 Domani. Domani. Gallina. Gallina. Buco. Buco. Il. Il. Pezzo. Pezzo. Partire. Partire. Calzino. Calzino. Medico. Medico. Montagna. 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 Quando? Quando? Ottenere. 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 Pera. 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 Piedra. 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 leave. Deve. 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 Campo. campo aluno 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 camion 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 dio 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 grido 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 bianca bianca ottenere ottenere pera pera pietra pietra deve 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 campo campo alluno aluno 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 camion camion Dio Dio Grido Grido Bianca Bianca Borsa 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 Occupato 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 Orecchio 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 Corso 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 Simpatico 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 Indirizzo Indirizzo Danza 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 Nazione Benvenuto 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 Sporco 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 Borsa Borsa Occupato Occupato Orecchio Corso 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 Simpatico Simpatico Indirizzo Indirizzo Danza Danza Nazione Nazione Benvenuto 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 Sporco Sporco Tenda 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 Banca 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 Superiore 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 Ragazza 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 Saltare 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 In ritardo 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 Capo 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 Che cosa? Stufa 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 Signora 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 Tenda Tenda Banca Banca Superiore Superiore Ragazza Ragazza Saltare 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 In ritardo In ritardo Capo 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 Signora. Maise. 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 Bellissimo. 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 Elenco. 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 Lezione. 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 Lampada. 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 Bambino. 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 Cosa. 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 Eccitare. Eccitare. Cestino. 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 Mese. Cestino. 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 Lezione Lampada Lampada Bambino Bambino Cosa Cosa Eccitare Cestino Impostato Grande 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 Carta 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 Domanda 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 Silenzioso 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 Argento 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 Branzo Pranzo. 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 Così. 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 Mano. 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 Estuccio. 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 Alcuni. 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 Grande. Grande. Carta. Carta. Domanda. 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 Silenzioso. Silenzioso. Argento. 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 Pranzo. Pranzo. Così. Così. Mano. Mano. Astuccio. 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 Azienda. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Tu. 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 Affortunato. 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 corto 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 indietro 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 dopo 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 mela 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 solito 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 mettere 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 strano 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola tu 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 fortunato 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 corto corto indietro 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 dopo dopo dal Mela solito solito mettere mettere strano strano di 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 bella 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 ala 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 parimento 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 scusa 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 guerra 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 spazzola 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 sorpresa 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 pure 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 fino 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 di di bella bella ala ala parimento parimento scusa scusa guerra guerra spazzola spazzola sorpresa sorpresa pure pure pino pino come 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 sapone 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 fratello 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 Gettare. Colore. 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 Permettere. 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 Sedia. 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 Magro. Madro. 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 Gonna. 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 Pazzo. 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 Come. Come. Sapone. Sapone. Fratello. Fratello. Gettare. Gettare. Colore. Colore. Permettere. Permettere. người. Adeil. Me. Sedia. Ma. Me. Ho. Perpare. Di studio da約. Seme. 怎麼. I. I. Me. I. I. Tofu. I. I. Pazzo.